Articolo del Mattino di Padova. Bussolengo, la camorra dietro ai lavori per la A22. La gara riguardava la realizzazione di alcune barriere antirumore sull'autostrada A22 del Brennero. A destare i sospetti degli investigatori la facilità con cui la ditta vincitrice si è aggiudicata la commessa. La gara è stata infatti vinta con un ribasso notevole, del 40%. Sul caso ora indaga la Polizia di Trento. Il sospetto sono infiltrazioni della criminalità organizzata, la camorra in questo caso. La gara in questione riguardava la realizzazione di 4 barriere fonoassorbenti a Bussolengo, assegnata l'1 dicembre 2012 alla PTAM Costruzioni con sede a Castellammare di Stabia. Dalla base d'asta di 5,4 milioni di euro, l'accordata vincitrice si è aggiudicata il lavoro a 3,5 milioni di euro. A dare il via agli accertamenti sarebbero stati dei testimoni di giustizia e dietro la ditta vincitrice ci sarebbe un imprenditore e i suoi figli, a capo anche di altre ditte oggetto di inchieste.